No, questo è falso! Calma di... Va bene, va bene, va bene! Ok, ok, ok! Ehi! Calma, fa lo stesso movimento con Cali! Oh, non ti preoccuparti! Stai calmo, non ti preoccupare, lo so che hai scommesso tu! No! Calma, tira! Non è caldo! Non è caldo! Bella partita! Beh, molto, molto accesa! Vai in diretta! No, no! No, no! Non ti preoccuparti, non ti preoccuparti! Non ti preoccuparti! Sì, guardate! Sì, guardate! Un momento che dice testo! Guardate! Come si sa? Va bene, va bene.